all'uno e all'altro vai rassegnata. Nessuna voce tua odo se ascolto, non di rimpianto per la miserabile giovinezza, non d'ira o di speranza, e neppure di tedio. Giaci come col corpo, ammutolita, tutta piena di una rassegnazione disperata. Noi non ci stupiremmo, non è vero, ogni anima, se il cuore si fermasse, sospeso se ci fosse il fiato. Invece camminiamo io e te come sonnambuli, e gli alberi sono alberi, le case sono case, le donne che passano sono donne, e tutto è quello che è, soltanto quel che è. La vicenda di gioia e di dolore non ci tocca, perduta alla sua voce la sirena del mondo, e il mondo è un grande deserto. Nel deserto io guardo con asciutti occhi me stesso. You are silent, tired of pleasure and grief, resigned to both, my soul. If I listen, I don't hear any voice of yours, neither regret for unhappy youth, nor anger or hope, nor boredom. You are laid out like a body, silent, full of hopeless resignation. We wouldn't be surprised, would we, dear soul, if our heart stopped or the breath were cut off. Instead we walk, you and I, like somnambulists, and the trees are trees, the houses are houses, the women who passes by are women, and things are what they are, only what they are. The cycles of joy and pain don't touch us. The siren of the world has lost her voice, and the world is an immense desert. In that desert, I look at myself with tearless eyes.